solamente una questione di premere l'acceleratore a tavoletta mentre ci prepariamo per la Beh, immagino che comincino a sentire l'adrenalina al pensiero di approcciare la prima curva. Bene raga, ciao a tutti del Comandone Veneziano, siamo alla gara sprint dell'Azerbaijan e siamo secondi. Ho fatto un giro incredibile. In una gara che o vado benissimo o vado malissimo, c'è di culo. Gara sprint, attenzione che però è prevista pioggia. Per fine gara staremo a vedere. Sarà molto rischioso. Bisogna capire quando arriva Siamo la pronti, pioggia. il giro di formazione sta per cominciare per la gara sprint di oggi. Tutti con le medie ovviamente. Bisogna fare una bella gara per partire bene in gara, sinceramente. Questo è l'obiettivo. C'è tensione, Beppe, c'è tensione. Tornano le red flag. Mentre le auto si posizionano. Vai, si parte, gara sprint della gara dell'Azerbaijan. Guarda come chiude subito Russell. Ok, già fuga russelliana. Attenzione che c'è Gigi Hamilton. Oh, ma Red Bull in crisi, fioi, sulla stagione cubendiana. Red Bull in crisi nerissima. Le gare sprint a me piacciono e non piacciono, sinceramente. Cioè non... Non mi esaltano più di tanto, a me personalmente. Dai che andiamo. Il radar mostra sereno, le Ah, condizioni meteorologiche per adesso sono buone. Le gomme da asciutto sembrano le più veloci per ora. Russell proprio involato, Russell, stiamo guidando di merda. No good, no good. 4 secondi ho preso in un giro, boh. Tutto un po' curioso. Dai, pompa, Cube. Recuperiamo molto in rettilineo. Mamma mia, subito cagata, subito cagatissima, atroce. Danno che purtroppo, insomma, non è sicuramente positivo. Le gare cittadine le odio su sto gioco. Siamo in difficoltà ragazzi, siamo in difficoltà, ho beccato la qualifica proprio per miracolo. Ma stiamo rallentando, non vedo l'ora che finiscano ste Ok, gare. stiamo monitorando l'usura dell'unità a combustione interna. Comincerai a vedere una perdita di potenza. Porca miseria, anche il cambio. Che disastro signori, che disastro. Sono scioccato. Sicuramente l'alettone e il cambio non mi aiuta. Ho il cambio strausurato. Mamma mia, non ce la faccio più ragazzi. Sto tenendo il secondo posto, proprio sto bloccando tutto il treno, guarda che roba. Siamo tutti incolonnati, me ne frego sinceramente.
Voglio portare a casa il risultato. Oh, ma non capisco cioè Russell veramente buggato, Russell, cazzo. Ma ai ai ai. Mamma mia che brutto errore. Abbiamo carburante a sufficienza per soli 2 giri. Macchina finita. Purtroppo su ste gare qua cittadine è sempre la stessa storia. Un po' della carrozzeria la lascio alla pista. Vai. Gigione arriva, Gigiotto arriva. Mamma, mi prendo un rischio mostruoso. Stavolta Gigi ce la fa. Gigi mi ha preso con merito la posizione. Noi siamo in grande difficoltà. Guarda come mi chiude Gigiaccio. Mamma mia, non la tengo. Scrolettone così non la tengo più. Grosse difficoltà per Veneziano, che ha bloccato tutto il plotone praticamente. Molte cose da rivedere per la gara. Un disastro sinceramente. Senza passo gara. Ci salviamo solo il fatto che è una gara dove non è facilissimo superare, ma veramente tutto abbastanza imbarazzante. Mi ha salvato la qualifica, che a sto punto boh, si vede che le qualifiche sono un po' più semplici, non lo so. Non si è ripetuto in gara perché... Oh, mi supera sicuro. Mi superano forse anche più di uno, vedremo. Forse no, forse sì, boh. No dai, yes. Buon secondo posto. Sì, però Sì, siamo sul podio, questo ottimo passo è lavoro. una vergogna, Il team si è però. impegnato tanto per tutto il weekend e questa è la miglior ricompensa possibile. Abbiamo bloccato chiunque, nel senso, per fortuna che è una gara dove è difficile sorpassare, però non andiamo da nessuna parte questo passo in sta gara. Ci ha salvato il fatto che era una sprint, però male. Fantastico risultato per Lewis Hamilton, che Un po' di aumenta il punti suo arrivano. vantaggio in cima alla classifica. Diamo un'occhiata alla Questo Red classifica Bull piloti. disastroso. Dopo che si è conclusa la sprint, ora abbiamo la griglia decisa per la gara di domani. Disastro. Mentre inizia il giro Vediamo. di formazione, ogni pilota spera di poter trarre il Noi meglio siamo da sulla questa gara, strategia a pronti a 2 darsi soste, battaglia non una. dall'inizio alla fine. Quindi staremo a vedere. Ho visto che proprio non ho passo, devo avere le gomme migliori, sinceramente. Però ho scelto soft media, forse farò invece soft media soft. Questo è l'obiettivo. Mentre le auto si preparano... Bisogna essere sinceri. Nessuno riusciva a passare perché il tracciato non è semplice. Go. Questa è una gran partenza però. Ok, stiamo monitorando l'usura dell'unità a combustione interna. Comincerai a vedere una perdita di potenza. Attenzione, con le soft sembra un'altra macchina, eh. Comunque non ha piovuto alla fine in gara. Vediamo. Attenzione. Adesso vediamo se il passo sarà un attimino diverso. Che ripeto, se comunque ho fatto un secondo posto in griglia, proprio malissimo non vado. Bisogna capire nei vari giri. Certo che in assoluto le soft sembrano andare molto meglio con le soft, comunque mi sento molto più sicuro. Dopo farò cagare lo stesso, però vedo già una grossa differenza. Ok, molto bene Kuma, molto appropriato.
Come pompa veneziano, come pompa. Mamma mia, no! Mamma mia, quanto ho rischiato. Non possiamo permetterci errori, Stiamo sfruttando anche la debacle della Red Bull che sta facendo schifo in questo momento. C'è da dire che la temperatura dell'asfalto è anche più calda, quindi probabilmente anche quello sta influendo, la macchina la sentiamo molto meglio. Ah, questa è una presa di merda. La batteria è carica, usa il sorpasso. Questo è il punto che odio. Secondo giro già meno bello del primo. Vedo con la macchina molto usurata dopo 4 gare. Una cosa non mi piace minimamente. Russell ha rotto i maroni, però c'è già un effetto tappo minore, quindi già meglio rispetto a prima. Mamma Russell come rompe i maroni. Ok, DRS disponibile. Questo è pericoloso ovviamente. Fastest di Gigi. Fastest di Gigi. Vai Kuma, involati. È vicino però Russell. Molto vicino sempre Russell. Che proprio con gli RS sono un po' cazzi. Detta proprio simpaticamente. Dobbiamo fare la nostra gara. Mamma mia, anche qua quella curva là per me è proprio il rischio ogni volta. Non puoi contare sul DRS Ah, per ora. vabbè. L'ala posteriore è fuori uso. Rimani in Ho pista, la macchina già cercheremo di distrutta. risolvere il problema. Macchina distrutta alla quarta gara, che bello. Disastro assoluto. Russell mi supera ovviamente. Adesso può scappare via Russell. Purtroppo, non è che l'IRS non ho. Rileviamo usura del cambio. Prova a minimizzare il numero di cambi. Che bello. Cioè ragazzi, macchina distrutta alla quarta gara. Vai. Va bene. Gara, vedrò la finisca perché one disaster. E via, nessun problema. Liscio come l'olio. Aston Martin sarà ultimi. sicuramente felice di questa sosta perfetta. Abbiamo effettuato bello. tutte le soste a disposizione. Quella era l'ultima. Anche Sainz va di hard. Non puoi farmi uscire così. No, ma non puoi farmi uscire così.
Ok, è entrata in pista la safety car. Ripeto, safety car in pista. Raggiungi il gruppo, ma a velocità ridotta. Tieni d'occhio il tempo Non ho delta, ricorda parole. che devi tenerlo positivo. Ci hanno Non ho informato che parole. un incidente ha lasciato sulla pista un alto numero di detriti. Il La mio. safety car uscirà a breve. Ma porca miseria. Ma come cazzo mi ha fatto uscire? Disastro, disastro, disastro. Abbiamo bisogno di una nuova strategia di gara. Trovi diverse opzioni possibili sul DMF. Dai un'occhiata. Riduci la velocità. Il delta è troppo basso e rischiamo una penalità. Rallenta immediatamente. Allora. D'accordo. Mi propongono le medie, vediamo se riesco a finire con le medie. Non ho parole. Mi ha fatto uscire in maniera indegna. Siamo ultimi e devo andare a fare il pit. Meno male che siamo almeno in regime di safety. Pensavo mettessero la virtual, invece boh, puntano alla safety car. Vai. Pazzesco, torna ai box dopo un giro. Vai. Un disastro assoluto per Veneziano, che però sono uscito dai box in maniera indegna, cioè. Dai, veloci. E via, nessun problema. Liscio come l'olio. Aston Martin sarà 17 giri, sicuramente felice 13, di questa sosta 23. perfetta. Ok, evita la Sì, linea dovrei bianca farcela. all'uscita dai box. Aster. Gara proprio anonima, ha avuto almeno qualche punto, me lo sono pigliato in gara sprint per fortuna, ma qua 3 errori e passo disastroso, non c'era proprio verso di far andare la macchina. Adesso però arriveranno gare molto Abbiamo più carburante a favorevoli sufficienza per altri 2 giri. e soprattutto è Monte Carlo, non scherzo. Mi dispiace non fare neanche un punto, però non lo merito onestamente, non lo merito. Ehi, sono Alex. Aggiornamento. Il tuo cambio ha subito un danno. Avrai problemi a ingranare le marce. La macchina è andata, ragazzi. 81, no vabbè. Non la tengo più, ragazzi. Non capisco, proprio non ce la faccio più. Non è andata la macchina. Cioè, avere la macchina distrutta così dopo che manca. Mancano. Cioè, dopo 4 gare. Macchina finita, Beppe. Bong. Ecco. Ritirato Cos'è all'ultimo successo? giro. Dimmi se stai bene. Non ho parole, non ho parole. Secondo ritiro. Cambio andato. Ci siamo, vittoria per loro in Azerbaijan. Bravi stronzi. Dopo un gran premio corso da protagonisti,
Diamo una veloce occhiata a cosa è cambiato in Alonso. classifica piloti. Fantastico Vabbè. risultato per Lewis Hamilton, che aumenta il suo vantaggio in cima alla classifica. Dunque, caro Davide Valsecchi, chi definiresti il miglior pilota della giornata? In genere mi concentro sui piloti che danno più spettacolo durante il corso Ottavi della gara. siamo. Ma oggi sono rimasto colpito da Max guarda Verstappen, Red che ha Bull, guidato ragazzi. senza sbavature dal primo all'ultimo giro. Vediamo come si presenta ora la Che bello. Classifica eccitante. Mi ha massacrato Gigi Hamilton. Mi ha massacrato Gigi Hamilton. Perché lui è un po' Gigi e un po' Hamilton. Adesso vediamo round 5. Mi sembra già Catalogna, speriamo. No, a Miami. Che bello. Vediamo se posso cambiare il cambio perché sì, Miami è altra gara un po' così. Non è prevista pioggia. Cambio, ragazzi. Lo dobbiamo togliere. Ok. Qua siamo 16%, 16. No, scusa. 69, 30, 57. Mamma mia. Che il resto lo tengo per le prove libere, poi lo cambio prima della qualifica. Raga,